欢迎继续 Focus。周末到了，我们看一个真实故事改编的感人电影。意大利有位盲人音效大师叫米可曼卡西，他小时候是意外失去了视力。1970年代的意大利明文禁止视障孩童就读，所以他被迫进入了盲人学校，也被夺走了做梦的权利。一台录音机让这一个小孩重拾对生命的热情，也启发他敏锐的听觉，在盲人学校掀起了一场声音革命。多年之后，他成功推翻了旧体制。16年前，他的故事被翻拍成电影，曾经轰动影坛。今年呢，电影4K 数位修复重返大荧幕，我们一起来重温经典。Perché non si compra la televisione? Come per l'unità. Uno si porta il cinema a casa e si vede fin quando gli pare. 10岁的米可正值热衷探索的年纪，平日里爱听广播、拆解玩具，跟爸爸上戏院看电影。但挡不住的好奇心是双面刃，一场意外改变他的人生。Ecco fatto. Bravo Mirko, abbiamo finito. Vai, ora vai un pochino di là a sedere, che io parlo coi babbo, vieni. 猎枪擦枪走火，米可失去视力，眼前从此变得模糊。原本调皮捣蛋的他不再有笑容，还被迫转学离开家乡。Il suo figliolo non può frequentare una scuola normale, è vietato. Ha bisogno di una scuola per bambini come lui. 70年代的意大利，法律明文禁止视障儿童待在常规体制就学。米可被转介到北部小镇的盲人寄宿学校，接受就职训练。Avete fatto la scelta giusta. Imparerà un mestiere naturalmente adeguato alle sue capacità. Potrà fare, che so, tessitore, centralinista. 入校第一天，同是盲友的校长分享教育目标，但一席话听在米可父母耳里，犹如忠言逆耳。Poi, per capire quello che gli piacerà fare, insomma, c'è tempo. Il problema non è più quello che gli piace fare, ma quello che può fare, signor Balleri. 电影《听见天堂》改编自意大利盲人音效大师米可曼卡西的真实经历。他在童年时期意外失明，进入盲人学校就读，校方帮他定好了未来。纺织工人和接线生当时成为米可唯二的出路。Allora, questa è la tavoletta. Senti, vedi, questo è il punteruolo. Ecco. Vedi, senti questi spazi qui? Allora, si scrive così le lettere. No, non così. 教育政策无视学童们的志向，更别说是天赋。米可对盲人课堂兴趣缺缺，始终不愿接受现实。Sentiamo, perché non ti interessa fare quello che fanno i tuoi compagni? No, non ne ho bisogno, io ci vedo. Anch'io ci vedo. Ah, a me non basta. 学校老师耐心开导，希望能够帮他适应新生活。 Ti insegno un segreto che ho visto quando i grandi musicisti suonano. Loro chiudono gli occhi. Sai perché? Per sentire la musica più intensamente. Hai 5 sensi, Mirko. Perché ne vuoi usare solo uno? Oh, chiudi, Stefania, chiudi! 一台旧式录音机终于让米可重拾对生命的热情。既然看不见，那就透过双手和耳朵探索世界。踩过枯叶，像是走进森林。转动水井开关的声响，宛如鸟叫。炼钢厂运作噪音，成了故事当中的可怕巨兽。 Ogni volta che cercavano di chiedere al drago, lui assumeva delle forme così terribili che loro se ne scappavano via terrorizzati. È venuto bene, vero? È bello, ma dove l'avete trovato? 米可逐渐感染同学们找回做梦的权利，却也挑战着盲人学校的百年安稳。历经多年抗争，1975年，意大利政府终于修法，让盲生得以进入一般体制就读。 La libertà è un lusso che noi ciechi non ci possiamo permettere. Gli togliamo la cosa più bella che in questi anni si portano dentro, i loro sogni. 意大利导演克里斯提诺·波顿当年特别找来真正的视障小朋友参与演出。电影2007年在意大利上映，随即引发轰动，横扫国际影坛，夺下45项大奖。时隔16年，《听见天堂》以4K 数位修复重返大荧幕，要带观众重新听见世界的美。TVBS 新闻综合报道。